Dite che ci assomigliamo? Allora, io sono la più grande, lei è la più piccola Basma! Ma in realtà siamo molto diverse Io sono più bella Basma! Io sono una ragazza sportiva A me piace andare al McDonald's Io dormo pochissimo, tra l'altro ho anche l'insonnia Io sto dormendo tutt'ora Io sto parlando Sto dormendo ma gli occhi aperti Sì, ma aspettate perché non perdono nessuno Calame, vai Io sono la ragazza intelligente che risolve tutti i problemi Io sono quelli che le fa Lei li crea Io sono leggermente più bassa Io sono una giraffa No, non è vero Vediamo quanto siamo alte, fermate Basma! Basma! Io sarò quella ragazza pazza che andrà in discoteca a 40 anni Io sono quella che avrà 20 gatti E 5 figli Tutti gemelli Mia madre si chiama Boshra Lei è stata adottata A me piace conoscere tante persone nuove Io le odio tutti Però a me piace stare lì a guardare Netflix I miei anime Però c'è da dire che io ho gli amici Perché anche se mi stavo sul cap Io ho gli amici e lei no Ah, io sono la preferita di mamma Non è vero Sì invece Basma Mamma! Egi, egi Vieni Basma smettila di farmi mamma Veramente Chi è la tua preferita? Io o Basma? Mamma Svegata L'ha detto solo perché io sono la simpatica Chi è che si veste meglio? Edda Mamma? A fine Ragazzi mia madre ha fatto l'occhielino a mia sorella Se è proprio una falsa Quindi adesso dovete decretare Perché mi sono sporcata anch'io? Ma putzata Stami per cadere Stami per cadere